Stavo pensando che è proprio una fortuna essere in porto quando c'è tanto vento. Alcune accortezze possono essere, per esempio, i molloni, string, oppure legare bene la randa, oppure un aiuto per la trappa, uno stroppino in più, e insomma tutto quello che si può fare è meglio farlo, okay? Però alla fine si sta proprio bene in barca quando